Noi ti ringraziamo, nostro buon protettore, per averci dato anche oggi la forza di fare il più bello spettacolo del mondo. Tu che proteggi uomini, animali e barraconi, tu che rendi i leoni d'ogile come gli uomini e gli uomini coraggiosi come i leoni, tu che ogni sera presti agli agrobbati le ale degli angeli, fa che sulla nostra mensa non venga mai a mancare pane ed applausi. Noi ti chiediamo protezione, ma se non ne fossimo degni, se qualche disgrazia dovesse accaderci, fa che avvenga dopo lo spettacolo. Ed in ogni caso, ricordati di salvare prima le bestie e i bambini. Tu che permetta ai nani e ai giganti di essere ugualmente felici, tu che sei la vera, l'unica rete dei nostri pericolosi esercizi, fa che in nessun momento della nostra vita venga a mancarci una tenta, una pista e un riflettore. Guardaci dalle unghie delle nostre donne, che da quelle delle tigri ci guardiamo noi. Dacci ancora la forza di far ridere gli uomini, di sopportare serenamente le loro assordanti di risate e lascia pure che essi ci credono felici. Più ho voglia di piangere e più gli uomini si divertono, ma non importa. Io li perdono, un po' perché essi non sanno, un po' per amor tuo e un po' perché hanno pagato il biglietto. Se le mie buffonate servono ad alleviare le loro pene, prendi pure questa mia faccia ancora più ridicola, ma aiutami a portarlo in giro quando si può doverlo. C'è tanta gente che si diverte a far piangere l'umanità. Noi dobbiamo soffrire per divertirlo. Manda se puoi qualcuno su questo mondo, capace di far ridere me come io faccio ridere gli altri.